mi hanno invitato qui questa sera e ne sono felicissimo e vi ringrazio per festeggiare il compleanno di un amico. Sono i primi 100 anni di un poeta che si chiama Giorgio Caproni. Sarà difficile dire qualcosa in poco tempo, quindi lasceremo lo spazio soltanto ai suoi versi. Vi ringrazio. Se per caso vi rimanesse voglia di approfondire, avete a vostra disposizione un sito internet che si chiama caproni.org. Grazie mille. Credo che non lo sappia dire nessuno. Io penso che per me sia stata una ricerca fin da ragazzo di me stesso, della mia identità, vedere chi sono, insomma, cercare di capire chi sono e attraverso di me cercare di capire chi sono gli altri. Perché io penso che il poeta sia un po' come il minatore, dalla superficie, cioè dall'autobiografia, scava finché trova un fondo nel proprio io che è comune a tutti gli uomini. Scopre gli altri, se stesso. Ho provato anch'io. È stata tutta una guerra d'unghie, ma ora so, nessuno potrà mai perforare il muro della terra. Piaccia o non piaccia, disse, ma se Dio fa tanto, disse, di non esistere io, quanto è vero il Dio, addio, io gli spacco la faccia. Gridava come un ossesso. Cristo è qui, lui qui fra noi adesso, anche se non si vede, anche se non si sente. La voce era repellente. Spensi, feci per andare al cesso, ci s'era rinchiuso lui a piangere, una statua di gesso. Se non dovessi tornare, sappiate che non sono mai partito. Il mio viaggio è stato tutto un restare, qua, dove non fui mai. Guardava il bicchiere, fisso, quasi a ridurlo in schegge. Sapeva che il bicchiere dura più di chi in mano lo regge. La morte non mi avrà vivo, diceva e rideva lo scemo del paese, battendosi i pugni in viso. Resteremo in pochi, raccatteremo le pietre e ricominceremo. A voi portare ora a finimento distruzione e abominio. Saremo nuovi, non saremo noi, saremo altri, e punto per punto riedificheremo il guasto che ora imputiamo a voi. Col fucile spianato, ai ferri corti ormai, ciascuno dietro il tronco di un leccio, si spiavano a pochi passi. Mai un'allegria più ardente li aveva colti. Si amavano quasi, coivano. Nell'odio che li inceneriva quasi avrebbero voluto abbracciarsi prima di sparare. Può darsi che faccia di questi scherzi l'amore quando è totale. Intorno non un animale, non un'ombra, soli. Si mise a nevicare. Lepri bianche. Bianche felci fra ginepri d'albero di Natale, tutto in un bianco mentale di bianca infanzia, un mare bianco di gioia fra i lecci che restavano neri nel bianco dei pensieri. Si odiavano inteneriti fratelli, Abele e Caino, in ruoli
reversibili, immagini d'uno stesso destino, o amor perfetto, soli, un uomo solo in due, due uomini in uno, due io affrontati, un solo io, godevano. Forse tutti e due sapevano che l'uomo uccide se stesso, l'uomo uccidendo l'altro. Orgasmo del suicidio, nel lento stillicidio dell'ora, centellinavano la propria morte, soli. Ancora nevicavano lepri di silenzio e felci, da un anno si braccavano nei luoghi dove più vivo era il trambusto, al porto, alla stazione, nel torto budello della City, invano. La macchia gli aveva dato una mano, offerto l'occasione, ora assaporavano lenti l'attimo, finalmente giunta l'ora dell'uccisione, col fucile spianato ai ferri corti. Li vidi cadere insieme sotto la raffica, l'urlo che alzarono mi colpì in petto come piombo. Fuggì, mi brucia nella memoria ancora la mia vile vittoria. Fischiettava, il fucile in spalla, spensierato. Non sapeva lui, l'assassino, d'essere assassinato. Quando il bosco s'abbuia, quando appare la prima faina, è l'ora, l'ora della bestia. Prima di nominarla, spara. Spara prima che sparisca nel suo nome, tira a zero nel vento irto che rara l'erba nera, spara, non cercare la mira, spara, spara, spara. La bestia assassina, la bestia che nessuno mai vide, la bestia che sotterraneamente, falsamente mastina, ogni giorno ti elide. La bestia che ti vivifica e uccide, io solo, con il nodo in gola, sapevo, è dietro la parola. L'ho seguito, l'ho visto, non era lui, ero io. L'ho lasciato andare, incerto ha preso il viottolo erboso. Con un balzo è sparito, non ero io, era lui, nel fitto degli alberi bui. Nel dominio forse dell'evanescenza, nel vento, nel tempo, decapitato, a Savona, sul porto, al bar dove di fuga uno strobo mi fa il gesto d'accendergli e sfuma via. A Palo Alto, a Lodi, magari in questa stessa mia stazione, mentre con me il gestore beve nel suo bicchiere la sua inesistenza, a Seal Rocks in California, quando il Pacifico batte il pack di cemento e sotto il sasso della pioggia scattano minuti uccelletti neri velati d'acqua, o altrove. Ad libitum, non conta l'ubicazione, il luogo distanza, sempre è pura immaginazione.